Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Grazie e la pace di Dio nostro Padre, del Signore nostro Gesù Cristo, siano con tutti voi. E con il tuo spirito. Siamo qui per dare un saluto al nostro confratello, il fratello di fede Donurban, che ha compiuto gli ultimi giorni di questa vita nella casa di riposo della venerabile Arciprete della Misericordia. Quindi è l'ultima dimora per lui, dopo aver compiuto servizio in questa nostra diocesi, prima a Montisi e San Giovanni Sasso, alcuni mesi a Trepanda, poi a Celle sul Rigo, a Montichiello, e la salute poi non gli ha permesso più di esercitare il suo ministero e è stato ricoverato nella casa di riposo, dove fino a un po' di tempo ha celebrato Luciano il sabato, ha celebrato, ma poi non ce la faceva più. Ieri è venuto a visitarlo anche il Monsignor Rodolfo Cetoloni, che è il vescovo che lo ha accolto in questa diocesi quando lui era vescovo, più di 25 anni fa, e ieri sera è venuto anche il nostro vescovo, il cardinale Paolo Augusto Lo Iudice, perché oggi era impegnato con la conferenza episcopale toscana, di cui è il presidente, quindi non poteva essere presente, e nel suo tempo saluta e si unisce alla nostra Eucaristia in suffragio di questo nostro fratello. Per celebrare degnamente i santi misteri, conosciamo i nostri peccati. Confesso A Dio Onnipotente e a voi fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la beata sempre Vergine Maria, gli angeli e santi e voi fratelli e sorelle, di pregare per me, Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Signore, pietà. Signore, pietà. Cristo, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Signore, pietà. Preghiamo. Signore misericordioso, che al tuo servo Don Urban sacerdote, nel tempo della sua dimora tra noi, hai affidato i santi misteri, concedi a lui di esultare per sempre nella gloria del cielo. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dal libro di Giobbe prese a dire: oh, se le mie parole si scrivessero, se si fissassero in un libro, fossero impresse con stilo di perlo e con piombo, per sempre si incidessero sulla roccia. Io so che il mio Redentore è vivo e che ultimo si ergerà sulla polvere. Dopo che questa mia pelle sarà strappata via, senza la mia carne vedrò Dio. Io lo vedrò, io stesso. I miei occhi lo contempleranno e non un altro. Parola di Dio. Preghiamo grazie a Dio. Signore,
Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Luca. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: siate pronti, con le vesti sulle fianche e le lampade accese. Siate simili a quelli che aspettano i loro padroni quando tornano le nozze, in modo che quando arriva il bussa gli aprono sempre. Beati quei servi che il padrone al suo ritorno troveranno ragione. In verità io vi dico, si stringerà le vesti a fianco, li farà mettere a tavola e passerà sempre. E se giungendo nel mezzo della notte o prima dell'alba li troverà così beati, cercate di capire questo. Se il padrone di casa sapesse a quale varietà il ladro, non si lascerebbe scassinare la casa. Anche voi tenetevi pronti, perché nell'ora che non immaginate viene il Figlio dell'uomo. Parola del Signore. Gloria a te, Cristo. Saluto a tutti voi presenti, ma in modo particolare voglio salutare le persone di Celle, sono qui, le persone che sono venute da Montichiello, non so se c'è qualcuno da Montisi, forse Chisciotti ho visto, che sono venuti ieri sera per partecipare alla preghiera del Rosario, anche per pregare per Don Luca. Poi saluto le sorelle che fanno parte di varie comunità religiose, che sono originarie di Butembo, la diocesi da cui veniva Don Luca, e i sacerdoti confratelli, sia essi che facciamo parte del clero della diocesi, diciamo, di da sempre, e i sacerdoti che sono venuti qui oggi per questa celebrazione, per pregare il rito del preghiero. Accogliamo la parola di Dio come sempre come chiave di interpretazione dei misteri, solo di Gesù della nostra vita, e la accogliamo come chiave di ascolto e di lettura delle vicende legate al momento e al mistero della morte. E la parola di Dio che Giobbe vive è la narrazione di come il mistero della malattia che distrugge concretamente la carne è poi illuminato da Gesù il mistero della costruzione della vita eterna. Quanto più fedelmente uniti a Gesù si accoglie e si vive il cedere della nostra esistenza terrena, della sua dimensione di carne, tanto più cresce nell'unione con Gesù la certezza della vita eterna, che qui da Giobbe viene espressa in questa affermazione: io lo vedrò. Quando parliamo della morte, noi usiamo spesso la parola il buio della morte, no? Perché l'immagine che abbiamo qual è? Che nel momento della morte si smette di vedere. E Giobbe parla del mistero della sua morte e dice: io in quel momento, senza la mia carne, vedrò Dio. Quindi nelle parole antiche, che pure non pensavano concretamente alla vita eterna, così come Gesù ce l'ha rivelata, però come profezia si nascondeva già questa verità. È nel momento della morte che si vede nel modo più lucido e vero ciò che è essenziale, cioè Dio. E questa è la prima luce che viene messa sul mistero della morte. Non è il buio della morte, ma è la luce del vedere il volto di Dio. E Gesù ci aiuta a prepararci a questo momento. Ci dice un momento importante, tutte le cose importanti della vita si preparano e si sta attenti a farci trovare preparati per viverle bene. Quindi anche questo incontro di luce è giusto che sia preparato giorno per giorno, che non ci colga di sorpresa. La morte arriva viva, noi non sappiamo, non è il modo tecnico della morte, diciamo, che viene annunciato, è lo spirito con cui si vive la vita terrena giorno per giorno, come preparazione ad un incontro più grande e più bello che rivela il vero senso della vita. E allora ecco che questo mistero è così illuminato che lo possiamo celebrare come noi facciamo, come celebrazione
di suffragio con la nostra preghiera, ma anche come celebrazione di resurrezione. Don Urban ha portato la parola di Dio, ha celebrato i sacramenti, sicuramente con le sue opere di carità che solo Dio conosce, ha fatto del bene alle persone che ha incontrato. Ecco, del Signore lo accoglie e nella luce del suo volto donerà a lui il premio promesso ai suoi servi fedeli. Rivolgiamo la nostra preghiera a Dio, Padre Onnipotente, che ha risuscitato da morte Gesù Cristo, suo Figlio, e imploriamo pace e salvezza per vivi e per i defunti. Preghiamo insieme e diciamo: ascoltaci, Signore. Ascoltaci, Signore. Perché confermi il popolo cristiano nella fede e nell'unità, preghiamo. Ascoltaci, Signore. Perché liberi il mondo intero dagli errori delle guerre, preghiamo. Ascoltaci, Signore. Per questo è punto Don Urban, che nel battesimo ha ricevuto il germe della vita eterna, perché sia accolto nella comunione dei santi, preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Per il nostro fratello Don Urban, sacerdote, che nella Chiesa ha esercitato il santo ministero, perché sia reso partecipe della liturgia del cielo, preghiamo. Ascoltaci, Signore. Per i fedeli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, perché tu li accogli nella luce del tuo volto, preghiamo. Ascoltaci, Signore. Per tutti qui raccolti nella preghiera e nella fede di Cristo, perché ci riunisca nel suo regno glorioso, preghiamo. Ascoltaci, Signore. O Signore, la nostra preghiera sia di aiuto alle anime dei fedeli defunti. La tua misericordia conceda loro il perdono dei peccati e li renda partecipi della tua redenzione. Per Cristo nostro Signore. Amen. Pregate perché il mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio, Padre Onnipotente. Il Signore riceverà questo sacrificio, alla gloria del suo nome, perché è nostro e di tutta la sua santa Chiesa. Nella forza di questi sacramenti concedi, Dio Onnipotente, al tuo servo Don Urban sacerdote, di contemplare per sempre nella sua pienezza il mistero che ha fedelmente servito sulla terra, per
Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cuori. Sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. E cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere, fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni modo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno, per Cristo, Signore nostro. Egli prendendo su di sé la nostra morte, ci ha liberati dalla morte e sacrificando la sua vita, ci ha aperto il passaggio alla vita immortale. Per questo mistero di salvezza, uniti ai cori degli angeli, cantiamo senza fine la tua gloria. Veramente santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità, ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro, Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spesso, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiate, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per tutti. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, e di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevete, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti la remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e resurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché già resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo quindi per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci unisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, la tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore e in unione con il nostro Papa Francesco, il
nostro Vescovo Augusto Paolo, i presbiteri e i diaconi. Ricordati del nostro fratello Don Giovanni, che hai chiamato a te da questa vita, e come per il battesimo l'hai unito alla morte di Cristo tuo Figlio, così rendilo partecipe della sua risurrezione. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e nella tua misericordia di tutti i defunti. Ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, Con Cristo e in Cristo, a a te te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. obbedienti alla parola di Gesù Salvatore, formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza. Venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tu regni con la potenza e la gloria dei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto a noi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa. Vi dona l'unità e la pace secondo la tua volontà, che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Scambiare il dono della pace. Agnello di Dio, Togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, dona noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo, beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore nostro, degno di partecipare alla tua messa,
compatto. Quando dura il mio cammino, io starò nella casa di Dio. Lungo il muro di Preghiamo, nutriti dai sacramenti della salvezza, imploriamo Dio la tua clemenza. Dona al tuo servo Don Urban sacerdote di godere in cielo della piena visione dei misteri
su cui fu dispensatore sulla terra, per Cristo nostro Signore. Amen. Il nostro fratello Don Urban sacerdote si è addormentato nella pace di Cristo. Uniti nella fede e nella speranza della vita eterna, lo raccomandiamo all'amore misericordioso del Padre, accompagnandolo con la nostra preghiera. Egli che nel battesimo è diventato figlio di Dio e nel sacramento dell'ordine è stato costituito dispensatore dei suoi misteri, possa ora partecipare al convito dei santi nel cielo. Sia lodato Gesù Cristo. Cari fratelli e sorelle, stiamo per concludere la celebrazione eucaristica con cui consegniamo nelle mani del Signore il nostro fratello defunto, Capo Radon Urbano sacerdote. Questo nostro fratello è originario della diocesi di Putendo-Beni, in Repubblica Democratica del Congo, in Africa centrale. Più di 20 anni fa è stato accolto dal clero e dal popolo di Dio in questa diocesi di Montepulciano, Chiusi, Chiesa, prima come sacerdote fidei poi incardinato. Per me questa incardinazione è la manifestazione evidente dello spirito di accoglienza del clero, cioè i vescovi cetoloni, Magneti e il cardinale giudici e il clero intero, e del popolo di Dio di questa diocesi di Montepulciano, Chiusi, Pienza. Un'accoglienza materiale nelle case canoniche delle parrocchie, ma soprattutto un'accoglienza spirituale del messaggio evangelico, pastorale e spirituale del sacerdote pastore. Don Urbano è stato portatore di questo messaggio spirituale nelle parrocchie di Mondisi, Trequanta, Celle sul Vivo, Montechiero e Sartiano come ospite residente della casa di riposo di Sartiano. Il popolo di Dio di queste diverse parrocchie è stato beneficiario di questo messaggio spirituale e solo lui ci può dire come ha apprezzato il messaggio spirituale portato a Dio da tutti i padri. Sentiamo le parole di ringraziamento del popolo di Dio. Carissimo Don Urbano, grazie di esserci stato costantemente per noi. Grazie per aver sopportato le nostre immense sicurezze e dare loro un motivo per non esistere. Grazie per essere stato la nostra felicità e forza quotidiana. E ce ne sono tanti altri di questi messaggi. Mi permetto di citare due altri esempi di messaggi spirituali portato da Don Urbano. Il primo messaggio: accompagnare e incoraggiare le vocazioni al sacerdozio. Prima di venire in questa nostra diocesi di Montepulciano, Chiusi, Pienza, era stato professore di teologia dogmatica in seminario maggiore, poi rettore del seminario maggiore e infine segretario generale della conferenza episcopale congolese
sua nazione di origine per 6 anni. Venuto in Italia, ha continuato a suscitare e a incoraggiare le vocazioni sacerdotali. Un esempio concreto: Don Davide, che è qui fra di noi, l'ultimo sacerdote ordinato di questa diocesi, è stato seguito e incoraggiato da Don Urbano. Ringraziamo il Signore di questo aiuto a Don Davide nella sua vocazione al sacerdozio. Ora che Don Urbano è pace a pace al Signore, vi chiediamo di mandare altri giovani a parlare al Signore, di suscitare anche numerosi giovani al sacerdozio. Un altro messaggio spirituale che ci lascia Don Urbano è il suo atteggiamento di fronte alla sofferenza nella malattia di più di 4 anni. La sua malattia ha durato parecchi anni. Ha avuto tante cure in diversi ospedali di questa zona. Una sofferenza atroce di più di 4 anni. Ha vissuto questa sofferenza non come occasione di ribellarsi contro il Signore, come può capitare a tante persone e come può capitare anche a noi, ma l'ha vissuta come tempo e strumento di purificazione spirituale dalle cose sbagliate della sua vita cristiana e sacerdotale. E come sostegno in questa sua sofferenza purificatrice si è affidato alla forza dei sacramenti, cioè celebrazioni individuali della messa, comunioni all'epoca quando non poteva andare a celebrare la messa, confessione personale, unzioni infermi, preghiera personale. Concludo con un ringraziamento sincero al popolo di Dio che vive in questa diocesi di Montechiusi, di Montepulciano, Chiusi, Pienza, per l'accoglienza fraterna di noi sacerdoti e persone di vita consacrata che vengono dall'Africa, dall'India, dall'America Latina e di altre parti del mondo, un'accoglienza materiale ma soprattutto spirituale. Lo stesso ringraziamento va al clero locale che ci accoglie. Ringraziamo tutti quelli che sono venuti da tutta l'Italia per visitare Don Urbano nella sua malattia. Ringrazio di cuore tutto il personale curante che ha preso cura di Don Urbano nei diversi ospedali dove è stato curato. Ma in modo particolare di tutto il personale della casa di riposo di questa città di Santiago che ha dato una cura materna a Don Urbano negli ultimi mesi della sua lunga malattia. Sono sicuro che Don Urbano non mancherà di parlare di tutti voi al Padre Celeste, voi operatori degli ospedali, voi personale della casa di riposo, di Santiago, tutti voi del clero e del popolo di Dio di questa diocesi di Montepulciano, Chiusi, Chiesa. Sia lodato Gesù Cristo. Venite santi di Dio, vedete angeli del Signore. Ti accoglie a Cristo che ti ha chiamato. Gli angeli ti conducano con Abramo in paradiso.
Ti raccomandiamo, Signore, il tuo servo Don Luca, perché lasciato questo mondo viva in te. Con il tuo amore infinitamente grande del perdono, cancella i peccati che per la fragilità della carne commessi in questa vita. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, e Figlio e Spirito Santo. Amen. Benediciamo il Signore. Vediamo, grazie.